Cara Terra, noi ci teniamo davvero santo a te. Vorremmo vederti sempre in forma forte e rigogliosa. Vorremmo che le tue preziosi foreste durassero per sempre. Che i tuoi freddi ghiacciai non si sciogliessero mai. Che i tuoi enormi oceni fossero sempre puliti. Tu ci hai dato tanto, anzi tantissimo. Un posto dove abitare, l'aria da respirare, il mare in cui nuotare, le montagne da scalare. E ci ha fatto conoscere una tua grandissima risorsa, la biodiversità. Cogliamo ogni giorno nella biodiversità la bellezza e l'importanza. E noi sappiamo che ha un tesoro immenso e la proteggeremo come un tesoro prezioso perché duri per sempre. La biodiversità rende la tua natura bellissima. Un luogo ricco di animali e piante è molto più bello e colorato di uno senza animali, grigio e noioso. Non siamo gli unici esseri viventi ad avere la fortuna di avere te come casa. Al mondo infatti siamo milioni di specie. E quanto è bello stendersi su un prato fiorito, pieno di erbe e fiori diversi, di farfalle e insetti colorati con uccellini che ci inguettano. Grazie per tutto quello che ci dai. Purtroppo però l'uomo non si comporta sempre bene. Non capisce che il suo comportamento può distruggerti. L'inquinamento, la deforestazione e altre azioni bruttissime ti stanno rovinando. Noi diciamo, vado e aspettando il nostro pianeta! Ci impegniamo ogni giorno, facciamo la raccolta differenziata, tiriamo pulito il nostro ambiente, cerchiamo di inospedare l'acqua. E aiutiamo anche le più piccole creature intorno a noi. Abbiamo costruito una mangiatoia per uccellini, con materiali riciclati. Osserviamo e studiamo la natura intorno a noi. Cogliamo ogni giorno nella biodiversità la bellezza e l'importanza. E noi sappiamo che ha un tesoro immenso e la proteggeremo come un tesoro prezioso, perché duri per sempre. Inizia per la terra, noi ci prendiamo cura di te, questa è la promessa! Viva la terra!